Adesso mi sono a fare con il tuo panino che mi avevo, se ancora tu stai ammoccando eri. Ehi! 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 Adesso, ti metto il solecchino, pezzo di matello che non sei avuto. Amma a fare la fusione, e ci amma giù un po' il cuore. Matella mia! Cacetto! Ecco che ti stai parlando! Usano tutte, che sei frascio! Ma cos'è? Ehi! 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 Io non capisco, se con me non c'è abbassare. Pezzo di fangolo! Eh! Ma che c'è di dire? Ma minchia! Boh! Senta qua, qua c'è pazzamprillo che c'è fuggi minchia! Che cosa? Non capisco se è troppo forte! Minchia! Incantato come un cuinnuto! Guarda che c'era una minchia nella testa! Che cosa dicesse? Qua c'è pazzamprillo che c'era tessi minchia! Egetta! Allora ti dicesse oppure no? So come fare, mi pare scontato oramai! Ma con quale coraggio? Ma ti dicesse buono il tuo specchio! Per il Napoli e il piatto santo leva! Minchia! Ma che c'è? Si arrivano! Delle che minchia ci aveva nati essa! Non si può neanche tenere una gretta! E da maci impressione! Uuuuuh! Aspettacchi! Beh getta... Non serve niente di diventare bionno il tuo cuinnuto! E che c'è? Tu ficco proprio da Sensei si! Sa fare un Mattello? Tu vuoi mettere il sorecchino? Forse non ce lo capisci che il mio cacai sembra buono. Dalla che provava la sua cattessuzza! Lava dentro acqua! Pega dei case! Incazzavo! Inca, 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 inca! Pega! Pega! A boccatello co' il noto! Pega! Nove geni! Caravanzi è! Che dici? Dalla la parla un po' di decenni! Sogno troppo con il dolore per voi! Ma così non c'è il mio o no? Che cazzo sangue! Niente lo sapeva! Ora ci scanna! E mai sono rotto per le tucce per la mia età! Dalla! Che era chiesto? Che era freddo! Ma le tucce non sarei spero! Tra le creaise! Tra le dati dentro le regole ora!